Amore, piccolina, già ti sei fatta la pancina, eh? Che hai mangiato? Ciccina. E viste i crocchi? I crocchi, amore, e viste? Sì, e viste? Sono buoni, amore, paura. Ora vi faccio la borsetta dell'acqua calda, che è ricongelata, è piccolina. Bella, amore, bella. Cucciolina bella lei. Quante ne hai passate? Hai visto questa bella casetta al chiuso che c'hai per stanotte? Sei riparata, eh? Ora ti porto la borsetta calda. Adesso che ora la ricarico. Ciao, Marina. Ciao.